Ma c'è questo tutto a controsenso, così Falla passare, c'è la macchina, non vedi Non vedi, adesso sei fregato Quanto mi sto divertendo ragazzi, quanto mi sto divertendo Così sono anche loro testimoni di questo fatto Io adesso vado a lavare la moto, vado a mangiare Sono le 11.35, alle 2 ti voglio trovare pronto Un bacio, a dopo Buongiorno ragazzoli e bentornati sul canale Ah guarda, un altro genio del male Lo specchietto tienilo chiuso, eh Che aiuta sicuramente Ma io come mi diverto, ma come mi diverto, mamma mia Io devo iniziare a fare i video per Napoli Cosa vuol dire guidare a Napoli Ok Olè, mossa Come lavare le moto in fretta Consumando meno gettoni Lavandone due con un solo gettone Oh, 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 ultimo schizzo Dopo ragazzi non mi preoccupate che le ingrassiamo le catene Quindi iniziate a rompere le scatole Yes Adesso non ci resta che soffiarla Andrei Direzione McDonald Abbiamo le moto completamente bagnate Questa mano prenderò freni Stiamo attenti Mi vola l'acqua in faccia La pula Ma c'è questo tutto a controsenso Così Come se nulla fosse Two thousand years later No, è troppo magro La senti magro? Va bene Go, go, go Oh, la alto ma non riesce a mantenirla Piano piano Quanto mi sto divertendo ragazzi Quanto mi sto divertendo Tanto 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 Tanto, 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 tanto Oh, ma hai visto il suo problema che c'è? Non si abbassa più Ma quanto sono belli i motori Yamaha E io tantissimo Io tantissimo, non in quello, ma no tantissimo Ho perso a voi Ma non c'è, non c'è, non c'è, non c'è? Non c'è, non c'è, non c'è Dovevamo arrivare alle due e mezza Solo le due è un quarto Ma chi era? Sopre il cannavale Sopre il cannavale Ho visto il nuovo Tyser Il nuovo Tyser Fai sentire un po'? Eh, vati Ti, ti, ti inizio a tozzare? Allora, sei un imbranato sei È un imbranato in moto Non c'è, non c'è, non c'è Oh! Oh! Oh, non c'è un po' là Oh! Spegniti la moto, spegniti la moto, spegniti la moto Spegniti la moto Spegniti la moto Oh, sì, questo scarico Rositalia Ma stai zitto questo scarico che non dà solo fastidio Questo è uno scarico serio No, ma perché tu mi hai spegnito? Tu sei geloso? Oh, ma la 22C2 mi materno mi merg Oh, ma chi-merge Oh, i-merde .- Be-ar... Merde descronto Merde! Eh, sei camminato per strada, torto, Andrea, no Eh, ma le chiavi, bravo Io adesso cosa faccio? Ti mando in dita tutta la strumentazione, inizio a girarti gli specchietti No, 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 dai, l'ho messo in pezzo Eh, ma te li ho girati, Tor, eh, mi dispiace Lo farei a te, ma tu ne tira Svecchietti C'è la macchina, la fai passare, incivile Che cosa stai bussando? Cosa bussi? C'è la macchina, falla passare, c'è la macchina, non vedi Non vedi, adesso sei fregato Cosa ti rubi? Ciao Non puoi fare niente tanto E che fai? Non ti ho lasciato nulla che puoi prendere Ti prendi il cellulare Non ce l'ho io, le chiavi Oh, guarda chi ce l'ha, le chiavi Dai Gene, se no non ce ne andiamo più No Andre Oh, oh Eh, non me ne vado da qua Oh, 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 oh Salvatore, cadi, eh, faccio la copertina, eh Guarda che faccio la copertina, Tore Tore, faccio la... Tore, ma c'è una macchina dietro che deve passare Non c'è una macchina bright Ti ho fregato Non c'è una macchina Dovete andare di qua A few moment later Dai, Geryak, se no non ce ne andiamo più Poi Guarda chi c'era e tu stai sgasando C'erano i tuoi amici I tuoi amici Che hai detto? Ah io adesso sto capendo Bella agilità ha detto No Mi sono autobloccato E' pesante Aia Amo ti sto aspettando dalle 2 ma dove cazzo sei finito? Oh yeah Oh yeah Oh yeah Oh yeah Oh yeah Grazie a tutti